Che roba! Anche un po' di fetish per i piedi! Francesca Piccogna, 310 pilota! Grazie! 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 Ciao! È un video! Adesso andiamo dall'altra laureata, altra laureata che non sa sorridere! Ciao! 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 Chi è? Ciao! Chi è? Sì! Non lo so! Ha buttato Tina! Guardate, Michele che sta già mangiando E' mio! E' così ci vuole un gran d'angolo adesso Sono fatta Anche in un po' Sì, sì Sì, sì Sì, sì Sì, sì Sì, sì Se vengono le tigure regalati Sì, sì Sì, sì Sì, sì Sì, grazie a voi. Allora, però, vuoi una cosa? Bello! Sì, sì. Grazie a voi, sei bello! Sì, sei bello! Sì, sei bello! Sì, io sbaglio! Ma grazie! Non ci vedi una mano! Mettiti in posa! Sì! A posa! Sì, molto bene! Non si potevano puntare il favo del nero! Ma è sexy o dolce? Non ci sono! Storto! Sai che vado a togliar con una macchina? Un cartucho? Ok, te ne hai stontato! Ma per me? Sì! Ma sei fuori? Ah no, ma poi... Se guarda YouTube! Discorso! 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 Con le... Bip bip! Uno! Sì! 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 E se non gli stai simpatico ti vieni a cuore! E... Sì! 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 Spinge! Sì! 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 Puoi riuscire a far passare i tappi da una mano all'altra. Ok! Però sempre tenendoli tra un punto e l'altro, no? Ok! Quindi... vediamo guarda che c'è un sacco per la faccia grazie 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 Hola Questa è la bestia anche tu fra Io? Sì Prama fra Che bella questa Sì E ora è in osia Ma quindi Venti benedicola non te lo fanno più Sì Buonissimo Ciao Ciao Bravissima Questa è la buona Che cosa è la buona? Che cosa è la buona? Bella Bella Vego filata Esatto Volevi salutare Siamo già Ciao Ciao Siamo già Supervisto Quindi c'è quel cammincino Ah La sua partiglia Tutta contenta Segui il filo Sì Sì Segui il filo Da trombare Così Chiudi gli occhi Oh l'hai valutato il difficile Il filo Il filo È quello che serve Quella Non pensate che Mi sono Ero Mi sono Ok Vai Che su macchi Vero Dai Prendo Vai Via Vai Molto Che bella Che faccia Che bella Che bella Chi vince? La Silvia Io sono io lei Io sono io lei Io sono io Io sono io Vieni a canna Vieni a canna